Signora Olimpia, devo chiedervi di rimettere il costume. Dilli che se vogliono vedermi con il costume intero, devono venire a chiedermelo. I giorni più felici li ho regalati a te. Mi devi accompagnare a trovare un'amica che abita a Zurigo. È un lavoro d'autista. Ma perché io? Pensavo che tu fossi di poche parole. Mi vogliavo. Jimmy! E questa chi è? È tua figlia? No, no, io vedo solo il furgone. Ma io non posso uscire. Con chi porta il pannolone? L'unica cosa è magari non muoverti troppo, perché si può sentire l'amore. Ogni tanto la luna e il sole si incontrano insieme nello stesso cielo. Quello è il momento più bello ed è proprio quando rivedo il mio amore. Ogni volta d'inverno, d'estate, le tue serenate mi scaldano il cuore. Tu sei la luna di giorno, io sole di notte, mi piaci così. Da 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 Grazie.